It's just you and I, there's no one in the room Ragazzi allora, oggi c'è Fiorentina Juventus, io davvero Fiorentina Tu, questa maglia brutta Che vogliamo fare? Ma quale maglia brutta È bruttissima Ragazzi, ando poi chi vince? Fiorentina Juve Ah, poi ti do una maglia bella No, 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 viola, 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 viola Brutti, Gabby, brutti Sei brutto No Viola, raglia, raglia, raglia Occhio sua, eh, occhio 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 Cosa, Matte? Ehi, tu Mi piace la mia cover? Dite di no No Occhio, come Grazie a tutti